L'economia della nostra regione al vaglio del supplemento della Nuova Sardegna Top 1000 a cura del Gruppo SAE in collaborazione con l'Università di Sassari e la Camera di Commercio del Nord Sardegna stila la classifica delle aziende più redditizie dell'isola e valuta lo stato di salute del sistema imprenditoriale sardo che ha retto, seppure con nette differenze, tra un settore e l'altro. Un viaggio tra i numeri dal primo posto della Saras Sarlux con 15,7 miliardi di ricavi alla millesima posizione della RSA Service Cooperativa Ollus di Padru con 3,5 milioni di ricavi. Note positive per l'edilizia e l'agroalimentare. Questo è un lavoro che va migliorando anno per anno e dà una rappresentazione effettiva, reale e proprio uno specchio della realtà economica e quindi dell'andamento anche complessivo della società sarda. Certamente sono importanti le aziende con i maggiori fatturati, ma è un po' tutto il mondo produttivo sardo che ha dimostrato una capacità di reazione rispetto ai periodi del 20 e 21, caratterizzati dai fatti tragici, pandemici e bellici, che fatti bellici non siamo ancora usciti, e che ha saputo reagire nonostante dei tassi di interesse che sappiamo essere cresciuti e aver inciso in maniera violenta sui bilanci delle società, ma soprattutto sui nuovi investimenti. Quindi una fotografia di una realtà sarda assolutamente sana, reattiva, e speriamo che il governo regionale possa dialogare con il mondo produttivo per trovare le soluzioni che oggi servono, soprattutto in momenti in cui la competitività potrebbe essere messa in seria difficoltà da alcuni provvedimenti, legge autonomia differenziata o leggi di contribuzione Ma anche moratoria sulle rinnovabili per 18 mesi. Ma guardi, adesso qua io non credo che questo decreto possa trovare attuazione, perché la Sardegna ha bisogno di energia, è un tema molto vecchio, è uno dei fattori limitanti per le aziende e ha bisogno di un mix di energia. Certamente non è sufficiente l'elettrico, certamente non si può pensare che le rinnovabili sostituiscano completamente le altre fonti energetiche. Noi siamo sempre stati per un insieme di fonti energetiche, anche quelle fossili, che nel breve e medio periodo dovranno comunque continuare a coesistere. Certamente le rinnovabili sono oggi l'energia pulita, sono anche quell'energia che servirà domani per sviluppare l'idrogeno come fonte energetica, sarà sicuramente quella del futuro. Ma l'idrogeno lo otteniamo attraverso banalmente l'elettrolisi dell'acqua, come quella del mare, che ha bisogno di tanta energia elettrica che io mi auguro possa venire dalle fonti rinnovabili. Io credo che sia più importante in questo momento determinare le aree idonee che non polemizzare su moratoria. Per il direttore della Nuova Sardegna è la seconda esperienza con Top 1000. Nel sotto è passato un anno di lavoro in Sardegna. Che valutazione facciamo? Dipende cosa mi chiede, se mi chiede la valutazione del top o dell'anno in Sardegna. Gliele faccio entrambe perché è bene fare il top 1000, stiamo vedendo che oggi continua a consolidarsi, ci dà sempre ottimi risultati, però come sarà piena di imprenditori. Vedete l'economia che nonostante il Covid, come stiamo raccontando, ne è uscita tendenzialmente bene, c'è ancora molto da fare, però la strada indicata pare essere quella. Quindi i segnali sono concordanti. Mi ha colpito quanto affermato nel corso dei lavori dal presidente di Fondazione di Sardegna. Abbiamo un budget di spese in questo 2024 che è il più ricco e più completo in Sardegna. 10 miliardi di euro. Sì, poco meno di 10 miliardi di euro, e questa sarà la vera sfida. In apertura avete sentito anche la Presidente della Regione, Alessandra Conte, anche lei. Ora
qui davvero la politica diventa fondamentale, è l'occasione per rilanciare definitivamente quest'isola. I soldi non vanno sprecati, non vanno spesi bene, vanno messi a terra progetti che siano realizzabili, e per quanto ci riguarda come osservatori esterni, quello che scriviamo tutti i giorni, direi che la prima cosa da fare è quello di procedere a una infrastrutturazione pesante, decisa e lungimirante dell'isola. Sicuramente il direttore ha dato un'occhiata nei giorni scorsi all'indice di benessere nazionale e abbiamo ritrovato Sassari all'ultimo posto tra le altre. Purtroppo è così, c'è poco da commentare, c'è molto da sperare, peraltro adesso siamo ormai in prossimità di un appuntamento importante, che è quello delle elezioni comunali di Sassari. La partita è aperta, credo che sarà una partita piuttosto tirata, sondaggi non ne abbiamo al momento, neanche in mondiale, però mi sembra una competizione ancora abbastanza pratica, però da qui si gioca veramente il futuro della città, perché la città in questi anni chiaramente la pandemia, del scenario economico, certo non è stato un governo fortunato, perché ha incontrato il Covid, ha incontrato una recessione economica importante, c'è da fare molto. Speriamo che con il lavoro del chiunque esso sarà, questo indice di benessere si possa fare, la città di Sassari abbiamo bisogno. È un lavoro che noi osserviamo con grande interesse da quando è stato avviato. Una fotografia molto puntuale e interessante di quelle che sono le dinamiche delle imprese in Sardegna. Viene fuori una fotografia importante rispetto alla quale insomma vediamo una certa vivacità per le condizioni generali della nostra regione anche da parte delle imprese. È chiaro che occorre mettere in campo una politica che aiuti, sostenga in termini generali le imprese a potenziarsi, a crescere dimensionalmente, a essere competitive, a sviluppare nuove attività, a inoltrarsi in quella che definiamo la nuova economia, sapendo avere attenzione a quelle che sono le caratteristiche peculiari della nostra. Nel giorno dell'elezione c'è stato quello di incontrare al più presto la Presidente Torre. Dopo 15 giorni si è verificato. È stato un incontro importante, noi come CISL l'abbiamo preparato, mettendo in campo un documento anche corposo, la nostra visione della situazione dell'arte, la nostra visione delle prospettive. Dobbiamo dire di essere soddisfatti perché abbiamo riscontrato un importante interesse da parte della Presidente e anche una disponibilità ad adottare un metodo di lavoro che avvii con continuità momenti di confronto cadenzati su tutti gli argomenti che abbiamo messo in campo, sulle emergenze che abbiamo evidenziato, sulle prospettive che si devono avere. Ora attendiamo che sia conseguente, quindi siamo in attesa, sollecitiamo il prossimo incontro, dovrà essere a breve, nel quale appunto metteremo in atto questo importante nuovo modo di lavoro. La partecipazione, a nostro avviso, è lo strumento che può aiutare questa regione a individuare le ricette più utili per il suo lancio. Ed eccoci con Maria Amelia Lai, che è vicepresidente della Camera di Commercio di Sassari, che ha lavorato per l'arte insieme all'università, insieme alla Nuova Sardegna, per portare avanti per la settima volta questo discorso che è il cuore puntante dell'economia sarda, delle top aziende, la Margherita, il cuore puntante della Sardegna sono le piccole. Assolutamente sì. Le piccole e medie imprese che generalmente non hanno i bilanci depositati, quindi non possono rientrare dentro la classifica delle top 1000, ma ricordiamoci che esiste quella parte di imprese, che sono quasi il 98% delle imprese sia sarde che italiane, che sono la colonna portante del nostro territorio e delle nostre imprese. Le top 1000 sono molto importanti perché soprattutto ci dicono che abbiamo delle eccellenze nel nostro territorio e che andrebbero tutelate, esattamente
aziende come le piccole e medie imprese. La Nuova Sardegna sta dando visibilità a imprese di grandissimo livello e la Camera di Commercio l'aiuta insieme all'università a rappresentare anche quella piccola parte di imprese che aiutano le top 1000 a fare il loro fatturato. Uno degli argomenti che ha sempre seguito con grande attenzione è quello del biodiesel. C'era un vostro progetto Sì. che voleva l'utilizzo degli insediamenti artigianali per la produzione dell'energia diesel. Il mio nuovo presidente regionale sta cercando di presentare questo progetto anche alla nuova giunta, quindi ad Alessandra Todde, che è sempre stata molto sensibile a questo tipo di iniziative, perché noi abbiamo presentato un progetto fatto da Smart Land che racconta che praticamente noi abbiamo un immenso capitale di capannoni industriali e capannoni artigiani che possono essere utilizzati per insediarci con il fotovoltaico e nel frattempo riqualificare quelle zone e riutilizzarle senza danneggiare il suolo. È un progetto molto importante, un progetto serio che è Confartigianato commissionato e lo metteremo a disposizione della Regione Sardegna. Sarà il mio presidente a presentarlo a questa nuova giunta regionale. C'è una enorme quantità di denaro che deve essere rapidamente speso e impiegato su progetti mirati e io spero segnatamente su progetti per lo sviluppo delle imprese. Sono due temi di fondo, c'è un tema infrastrutturale che deve essere assolutamente risolto, come è noto, ma c'è anche un tema di sostegno al sistema delle imprese che vedo in grande sviluppo, ecco l'iniziativa di oggi dimostra questo, quindi è necessario snellire le procedure burocratiche della Regione, mettere in campo, come diceva l'assessore e vicepresidente della Giunta, un sistema di coordinamento tra le varie funzioni regionali, i vari assessorati regionali e funzioni operative regionali per permettere di poter spendere questo denaro, una grande quantità, e la Sardegna non si può permettere di non impiegare questo denaro perché è fondamentale per diventare, in prospettiva con un po' di ambizioni, una delle regioni interessanti d'Italia in termini di sviluppo, soprattutto su alcuni settori. Siamo alle conclusioni e stanno per partire i titoli di coda della nostra trasmissione. Il vostro quotidiano ha preso una posizione decisa per quel che riguarda le rinnovabili in Sardegna o per quel che riguarda l'infrastrutturazione futura. Sì, io ritengo che questi siano settori trainanti per lo sviluppo della regione. È necessario ovviamente, per quanto riguarda le rinnovabili, agire in termini di coordinamento, di costruzione di un quadro normativo certo, perché non è possibile immaginare un'operazione vandalica di sviluppo delle rinnovabili. Ritengo che però le rinnovabili siano e debbano essere un settore strategico per questa regione, quindi noi siamo favorevoli dal punto di vista editoriale allo sviluppo regolamentato ovviamente delle rinnovabili. D'altro canto il tema infrastrutturale è un tema fondamentale sul quale facciamo sin dall'inizio del nostro percorso, da quando siamo diventati proprietari di questo giornale, facciamo uno dei punti cardine del nostro progetto editoriale, ovvero non è possibile immaginare una regione che non investe in modo significativo sul tema infrastrutturale e che non veicoli in questa regione soggetti in grado di poter sostenere dal punto di vista degli investimenti, perché si vogliono soggetti forti, il sistema infrastrutturale nel suo insieme. Nel sito di Lula, Sodenatos, il futuro della Sardegna, lei sta in telescope? Sì, io ritengo di sì, ritengo che quello sia un progetto strategico, ritengo che su quello si debba puntare molto, come diceva la Presidente Todde prima, ritengo che, a parte quello, in prospettiva, con un po' di ambizioni, una delle regioni più interessanti d'Italia in termini di sviluppo, soprattutto su alcuni settori.
Panorama Sardo, in collaborazione